Un gruppo di l'andador di Aruba Llega a noi isla fuori di Panamà Con una quantità di medaglia Di oro, di plata e di bronze Quest'è il nostro giovane A dimostrare Con la nostra domina e disciplina Di l'andamento Mijò con molti altri E l'atleta non è arrivato a casa Contento Con una lista di medaglia Con una logra gana In diverse categorie Non è proprio via Con l'equipo di Aruba Dolphins A saca cara di nostra isla Nada dimostrando di estar perfeccionando Cada viaja a más Un campionato in Panamà Tiene participazione di 29 equipi Di Costa Rica, di Colombia, di Bolivia Di Aruba e di Panamà La bai hop è buona Buona competenza Con una bai hop è buona Si, una bai hop è buona Si, una bai hop è buona Un 14 medaglia di oro Non è be medaglia di plata E giustos medaglia di bronz Mi se la bai hop è buona